Cosa ti fai lui? Perché sono tanti che mi conoscono e sanno quello che ho passato e si meraviglia Senti io non voglio dire futtanate no? Allora hai fatto apposta? Dov'è il bottone? Ah no no, l'ho fatto apposta E se se lo do una apposta? Non mi pare tanto io Non mi pare, allora Cosa ti faccio io? L'hai già messo apposta? No, papà Ah, guarda che canto Perché volete stare in trezza? Allora perché hanno fatto sì questo male? Cos'è questo rumore? Caro ragazzo Allora È il telefono? Sono alle 11 Ma è quello che sentivo io ogni mattina? Sì ин究ова Io ho sentito tu arriverando Questa volta non posso dire niente Ma scusa, Io ho detto si potrebbe 2021 Canaglia, canaglia, non ha fregato in pieno, non sapevo che questo lo volevo, eh? Ah, ti piace? Eh? Ma ha fregato in pieno. Adesso c'è il montaggio, adesso viene in palio. Ma è un bel aranccio. Ma è un bel aranccio. Ma è un bel aranccio. Si vede la carne, se ne è un bel aranccio, non si mette solo il po' di 30, ma è un bel aranccio. Ma la stavo comprando l'altra volta. Grazie. È un filo, ma questo. È un calcio in pieno, sapevo che lo volevo. Ma proprio non ci piace alla quella di queste cose, non? È proprio regale, fai, che sto comprando. Sì, sì, sto fa un'eana, non è messaggio, alle che fa l'altro che non provano più a casa. Ok, ok. Non è picare, no? Sempre, perché. È un bel aranccio, non? È un bel aranccio. È un bel aranccio. È un bel aranccio per 10 anni. Ah, è un bel aranccio. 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 Guarda, lo seguo, ma te ce lo vedo. Ma di tira? Non c'è i palletti. E questa cos'è? E' il potallo. Psss. Ma qua è grande. Ecco. Ecco. Questo ci dovrebbe andare. Ma che nodo? Non ho tanto il nodo. E' il potere, e' il potere che ha fatto. Verde. Qua hai da buttare l'olio, no? Guarda, guarda, per i disegni che c'erano. Non posso che si mettono un po' nero, questo. La fiuma poi mette. Vedi, guarda che bello che sto togliando. Non la levano. Eh? ma la fiamma sta sotto qua e la stessa filtra va posata qua Sì, non lo so, non lo so, non lo so Ah ma dentro là va forse l'olio? E dopo la fiamma? La fiamma, sì Come va? Va l'olio no? No, dove? Qua, dentro Ah ma come si ricorda? Va qua Stavo a far comprare E poi avevo spazzato la guardia